Grazie, trago, primo per due. Ti seguo. Dovrebbe andare sempre in giro con l'alcol in Dovena. Col fiaschetto, col fiaschetto che lo... Figo, figo. Esatto. Va bene, Carlotta, dai, allora ci vediamo presto. Ciao, brazzo. Ciao, Carlotta. Ciao. Il piede, va bene, il piede. Aspetta. Bannabile, va bene, grazie. Va bene. Grazie, Carlotta. No, no. Ciao. Ciao, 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 grazie. Grazie.